In Italia è in atto una vivace dinamica di innovazione tecnologica nel settore delle rinnovabili, una situazione che interessa soprattutto l'eolico galleggiante, le nuove tecnologie di produzione fotovoltaica e la digitalizzazione degli impianti. È quanto è emerso dal workshop annuale dell'osservatorio rinnovabili OIR di Agici, giunto alla sua quattordicesima edizione e tenutosi a Milano il 16 giugno. Durante l'evento, svoltosi alla Fondazione Cariplo, è stato anche presentato il rapporto 2022 dal titolo Le rinnovabili di fronte alla sfida dell'innovazione tecnologica, nuovi modi per produrre e gestire, redatto da Gici con il supporto di Fichtner, partner strategico dell'osservatorio. L'osservatorio OIR ha stimato che se sviluppati in maniera massiva tutti questi progetti di innovazione tecnologica sarebbero in grado di ridurre il consumo di gas di oltre 10 miliardi di metri cubi all'anno, con risparmi nell'ordine di diversi miliardi di euro all'anno sulla nostra bilancia commerciale e sulle bollette dei cittadini. Quindi, riprendo il titolo del convegno, è confermato proprio da tutti i speaker, innovazione tecnologica e rinnovabili sono un'accoppiata vincente per lo sviluppo industriale e per la indipendenza energetica dell'Italia. Nel corso dei lavori è stato fatto il punto sulle rinnovabili e la sfida dell'innovazione tecnologica, con un focus sul contesto di policy, le principali innovazioni tecniche disponibili, la digitalizzazione delle ferre, le opportunità derivanti da agrivoltaico e comunità energetiche e un'analisi sulle strategie dei principali operatori energetici. Le rinnovabili hanno goduto moltissimo dell'innovazione tecnologica per lo sviluppo che abbiamo visto negli ultimi 15 anni. Tutto questo che vediamo in corso è ancora di più un elemento trainante e imprescindibile per far sì che le rinnovabili in futuro possano veramente svilupparsi nel modo importantissimo di cui c'è bisogno per far sì che la transizione energetica sia reale. Grazie. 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 Grazie.